Ne ho ammazzato uno, ne ho ammazzato uno! Ne ho ammazzato un altro, ne ho ammazzato un altro! Ne ho ammazzato un altro! Sì, due, due! Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, che te li faccio vedere, vieni. Eccoli lì, eccoli lì, brava! Davide, è mica la tua cagnetta questa? Mi sentite? È arrivato un cane qua. Vieni, vieni, vieni. Vieni, disposto, vieni. Vieni che sono qua, vieni. Eccoli qua! Bravo! Bravo, brava! Bravo! È un cane marroncino, è un maschio! No, no, è un maremaneto. Allora è il cucciolo di Johnny, ha un collare giallo. Se viene qua, glielo porto nella strada. Andiamo, vieni. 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 Vieni.